Tony, fermati! Basta! Cattivo presagio! Risparmia il fiato e muoviti! Questo è grande errore! Meglio che liberiamo! Fermiamo e lasciamolo andare! Prego! È soltanto una brutta scimmia, caga sotto! Ora pigliala su! Sta a sentire, se non prendi quella gabbia, allora tu non becchi un dollaro. Selvagge! Non muoviamoci! Che cacchio vogliono questi incivili? Gas! Anche una cosa! Ciao mio, tu chiudi la testa! Ha detto che la scimmia tu devi liberare! E noi adesso lasciare valle. Mai nessuno deve ritornare, se no lo spirito del diavolo ci si inchiappetta. Ma giusto, coda! Se non lasciare la valle immediatamente, quelli ci metteranno allo spiedo con mela in bocca e il rosmarino, non ho capito dove. Io sì, ma così ha detto, eh? Tu digli a questo giungiolone di non abbaiare. Ho un permesso firmato e bollato dal capo di Palombay. Permesso, guarda qui, permesso, permesso. Lui ha detto pulire il culo. La Nuova Zelanda diventerà uno stato civile e quella scimmia andrà a New Town. Muoviti! Devo correre! Accendi il motore! Accelera, bastardo! Fermo, prego, ci credo! Fermo, prego! Spingi, non allentare! Mi ha morso! Quella bestiaccia mi ha morso! Zingaia! Zingaia! Ti ha morso! Basta un morso! Deve esserci dell'alcol dentro la jeep. Oh, mamma, no! Zingaia! Oh, mamma! Zingaia!
Ciao, Paquita. Buongiorno, Roger. Tutto a posto. Dì a tuo padre che vengo giovedì con le salsicce di cervello. È proprio un bel vestito, Paquita. E il sotto è anche meglio. Di la verità. Lo trovi bello, vero, Paquita? Mescola le carte. Ora vediamo se tu e Roger avete destino buono insieme. Creati la sua immagine in mente e taglia le carte. Ancora, Paquita? Credevo che avessi smesso con queste stronzate. Questa sei tu. Ah, e questo è l'uomo del tuo futuro. Ma non assomiglia a Roger. A quello non è Roger. Ci sarà una bella storia romantica che durerà per sempre. Romantica? Guarda i soldi. Questo maschio entrerà nella tua vita molto presto, prestissimo, e in te allora sboccerà un romantico incantato amore, subito, all'istante. Ma chi sarà? Tu, cara, riconoscerai quest'uomo dal segno della stella a croce unita con la luna. Amen. E questa che vuol dire? Oh no, quella no. Paquita, c'è qualcuno? È brutta, vero? Oh, no, no, no. Paquita! Ecco, ho qui l'ordine. Mamma dice di impacchettare bene i biscotti, sennò si riducono in briciole. Aspetta, prendo una di queste anche. Scusa. Forse è meglio che vada. È una bestia. Eh? Uno scarafaggio sotto il frigo. Quell'orrida creatura mi è passata davanti ai piedini. Avevo detto di usare lo spray dovunque. Questo posto è una grandissima chiavica. Ora li stermino tutti, mammina.
Lionel, sarai felice di sapere che tua madre è stata votata tesoriere eletto della LBDW, Lega di Beneficenza delle Donne di Wellington. Oh, grandioso, mammina. E venerdì la presidentessa Nora Matterson passerà di qui a farmi le congratulazioni. Cavolo, la presidentessa. Oh, cacchio! Guarda in che stato è questo posto! Tutte le finestre andranno pulite! Guarda quanta polvere! È alta un centimetro! Dovrai lucidare gli argenti! Li ho puliti l'altra settimana! E dovrai pure lavare le tende! Ho appena rasato il prato! Te l'ho sempre detto che non sai usare la falciatrice! Lascialo stare, Pippetto. Aspetta, ti aiuto. No, ce la faccio. Mi sembrava che fosse tuo padre a fare le consegne. Non stavolta. Oh, è bella grande. Hai sempre vissuto qui? Sì. Ti piace il mio cane? È bello grosso, vero? Ancora un po' e andrà bene per lo zoo. Lo zoo? No, lo zoo dove... dove stanno gli animali? Nelle gabbie. Ah, certo. A me piacerebbe lo zoo. Allora andassimo allo zoo? Oh, no, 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 no. Allora andiamo allo zoo. Sì, ti prego. Oh. Ok. Domani. Allora ci vediamo davanti al negozio? Al negozio. Io devo andare. Vaso da fiori distrutto. Oh, ma come avrà fatto a cadere? Non sarebbe successo se tu spolverassi con attenzione. Posso comprartene un altro? È insostituibile. È un regalo di tuo padre per il nostro ultimo anniversario. Prima che fosse strappato ai suoi cari. Anche a me manca tanto. Cary Grant è un sogno. E io magari fossi come Grace Kelly. È così bella, con quei bellissimi capelli biondi, lunghi. Lionel, che cosa ti succede? Scusa, una volta da ragazzo a T-Beach sono quasi annegato. Ero caduto dal molo del porto. Mio padre voleva salvarmi, si buttò, ma quando stava per risalire un'onda lo scaraventò a largo ed è annegato. Me l'ha detto mamma. Andiamo, Lionel. Oh.
questo è per te. Oh, povera bestiolina. Oh, tu, vattene via, bestiaccia schifosa. È rarissima, vivono solamente a Sumatra. La leggenda dice che degli enormi ratti vennero fuori dalle navi degli schiavi e scoparono tutte quante le scimmie. Così nacque lei, e gli indigeni le usano per la magia nera. Davvero? No. Sì, per avere dei consigli, probabilmente, su come giocare in borsa. Io devo sedermi. Piano. Scusi, Ora fermo così, Brad. Sorridi. Mi avrebbe seviziata. Il mio vestito strappato. Signora, lasci che l'aiuti. No! Posta via! Lionel, portami a casa, rientriamo. Che guardi, cretino! Ecco fatto, Vera. Ora riposa un po'. Tornerò tra un paio di giorni per cambiare la medicazione. Grazie, signorina McTavish. Stai comodo, Lionel. La conosco, la strada. Ti va un po' di tè? Io non credo che tu abbia idea della pena e dell'angoscia che mi hai causato. Ero convinta che fossi un ragazzo per bene, ma ti sei burlato di me con quella sporca commessa. Addirittura amoreggiare in pubblico. Mamma. Non interrompermi. Ma mamma, lei è... Te lo dico io cos'è. È soltanto una piccola strappavutande. Perché hai voluto far del male apposta alla tua dolce mammina? Scusami. Non accadrà più. Io non desidero tanta attenzione, caro. Se stanotte ti serve qualcosa, chiamami. Più tardi portami il vaso da notte. Sì, sogni d'oro, mamma. Mm. Thank you.
fino a domattina. Ma è tutto quello che hai da dire? Senti, devi scusarmi per lo zoo, Paquita, ma è mia mamma. Lei è... capito, no? Usciamo ancora? Al cinema? Ascolta, io lo vorrei, ma... Però non è possibile. Non è possibile? Perché no? Noi siamo legati dal destino. Dal destino? Oh, ascolta, non so cosa hai in testa, però... io non posso stare con te. Ma Paquita! Mamma, che bella giornata. Una favola. Chiamò la signorina McTavish. No, tu non lo farai. Sono perfettamente bella. Ma... sarai tu il mio dottore. Nora Metterson, Lega di Beneficenza. Tua madre ci aspetta, caro. Metterson, sono qui! No, mamma, non stai bene! Dammi il mio vestito! Gesù! Per favore, sii brava, mammina, torna a letto, io li mando via! Sono della Lega di Beneficenza! Diamogli un'incollatina! Attenta! Se no si incolla storto! Ah, il nostro obiettivo per il prossimo anno è quello di coinvolgere nella Lega rappresentanti della nuova generazione, linfa nuova. Sono felice per ciò che tu sia nel comitato, Vera. Tante grazie, Nora. È un grande onore. Hai avuto per caso qualche idea da mettere in agenda per il nostro meeting? Nostro meeting. Candelora. All'inverno siamo fora. Certo, caro. Ho sentito che Sir Edmund Hillary prepara un'altra spedizione al Polo Sud.
Con i trattori. Prenda altri fagioli, signora Metterson. Oh. Ne vorrei qualcuno io, figliolo. Mi sono ricordata che dobbiamo andare, caro. Grazie, Lionel. Cosa? Niente dessert? Ho paura che ci sia solo crema. Crema? Sono anni che non mangio una buona crema. Lei si occupa solo della Lega. Davvero fantastica. Ricca, cremosa e con un'idea di fragola. In cucina e non sa nemmeno riconoscere un gusto nuovo. È stata una fantastica colazione. Tante grazie, signore. È la mia immaginazione o tua madre sta un po' giù oggi? No. Boh, sarà la pettinatura. Mamma, non lasciare che qualcuno mi porti via. Ti curerò io, mamma. Te lo prometto. Lionel! Che succede? Lionel, tu devi ascoltarmi. Le grandi forze del male si muovono contro di te. Mia nonna l'ha visto nelle carte. Ha detto, il percorso che lui ha davanti è colmo di paura e di grandi minacce. Ah, sì? Dov'è Pippetto? Patite! Aspetta! Oddio, mamma! Ti sei mangiata Pippetto. Il mio Pippetto! Tua madre ha mangiato il mio cane! Non tutto. Fatta male? Chiama la signorina McTavish, presto! Da quanto tempo tua madre è ridotta così? Da questa mattina. Io chiamo l'ambulanza. Tu prendi le sue cose per l'ospedale. Lo faccio io. Grazie. Muoio. Signorina McTavish! Tua madre è morta, Lionel. Mi dispiace, Lionel. Non abbiamo potuto fare niente. Tu non sarai solo. Ci sono tante persone che avranno cura di te. Ti aiuteranno tutti.
Ora tua madre è nel regno dei cieli. Sii felice perciò. Spalanca il tuo cuore alla fede. Mamma mia, che muovi! Quale spazzolino? Lionel, lo spazzolino di tua madre, quello bianco o quello verde? Quello verde. Mammina, non t'agitare che ti vengono le rughe. Mamma, ti trovo bene o? Stamattina mi sono svegliata in forma, caro. Sto molto bene. Che ne dici di una bella tazza di tè? All'ospedale. Oh, ma non ho sentito l'ambulanza. Ci è andata con la macchina dell'infermiera. Sì, in un certo senso sta con lei, quasi stesa sul sedile di dietro, veramente. Sì, lei è la signorina McTavish. Ma la sua borsa? Ah, la prendo io. Sei tu che mi hai rubato i conigli? Lionel! Faccio vedere io! Ora le prende di senza ragione! Ma non sono stato io, signore! È stato Johnny Morris a farlo! Beh, io vado ora! Va bene, vattene per ora! Ma non farti più rivedere da queste parti! Pulire. Non darai mica dell'immigrazione? Vi ho già detto che ho perso il mio passaporto, yavol! La mia famiglia fu completamente distrutta dagli ebrei! Citavano la caccia come cani! Io vorrei solo acquistare un sedativo. Cosa credi che sono fottuto, dottore? Io non vendere sedativi. Tranquillanti, quelli sì. Ma non per uso privato. Sei fortunato che lo zio Heinrich sia un buon gazzarellone. Vuoi siringa o invece ami lo sniff?
dolcezza, ti mangerai tutto. Oh, ho perso la testa per te. Felice di vederti. Io volevo sapere qualcosa a proposito del male. La morte ti circonda. Ci sarà presto tormento e sofferenza. Sono cavoli amari. Lionel. Lionel, se ci fosse qualcosa che non va... No, va tutto bene, ok? Contiene il potere della luce bianca. Questo ti proteggerà. Portalo con te, Shosho. Sta tua madre? Oh, meglio. Vedrai che presto la dimetteranno dall'ospedale. Presto. Troppo presto! Colpa mia, mi è venuta davanti all'improvviso. Devono averla dimessa oggi. È stato un terribile shock perdere la povera Vera in quel modo. Abbiamo pranzato con lei venerdì, il ritratto della salute. Quel suo figliolo dov'è? Oh, ragazzo d'oro. Lionel l'ha chiamato una decina di volte in questi giorni. Era molto desideroso di vedere i resti. E naturalmente ho posto il veto. Credo sarebbe stato doloroso. Del resto è stato dannatamente difficile imbalsamarla. Oh mio Dio, ho la morta che mi aspetta! Si vede subito che non sei una Cosgrove. Infatti sei carina. Prego? Les è il mio nome. Lo zio di Lion... Lo zio di Lionel. E tu, bimba, chi saresti? Paquita Maria Sanchez. Che cocomero. Scusi, padre, sto cercando Lionel. Non l'ho visto affatto. E se non sarà qui tra 10 minuti, sua madre sarà messa nelle mani di Dio in sua assenza. Sei un vero idiota!
lo scalerò dallo stipendio. Che faccio, lo butto? Niente affatto. Dobbiamo portare il corpo alla cerimonia. Che cos'hai da guardare, tu? Conoscevi Veda, giusto? Io sono suo fratello. Eravamo molto vicini. Terribile la vita. Già, un buon bicchierino è quello che ci vuole dopo. Vorresti venire con me? Così a vedere, direi che sei una che ama spassarsela. Ma vada a prenderlo sotto l'osso sacro e spero che le faccia piacere. Che fantasia. Il tema della funzione di oggi è la santità della maternità. Vera Cosgrove mancherà molto ai suoi amici e ai suoi familiari addolorati, perché forse era veramente unica. Era una madre molto attaccata al proprio figlio. Lionel, anche se privato del padre in tenera età, fu benedetto dalla forza dell'abbraccio materno. Anche se i nostri cari ci lasciano, essi vivono nella nostra memoria. Finché, quando verrà il nostro tempo, anche noi lasceremo questo mondo e saremo di nuovo con loro. Ricordate! Cristiani, lo spirito è eterno. Perché chi crede nella vita eterna... ritornerà. Povero Lionel, è sempre stato terribilmente attaccato alla madre. Sì, un attaccamento morboso, a dire la verità, anche un po' schifoso. Hai bisogno di qualcosa? Sto bene. Sono venuta ieri per salutarti, ma non mi hai nemmeno aperto. Voglio essere lasciato in pace per un po', ok? Almeno avrà di che vivere. Beh, i Cosgrove non erano certo poveri. E lui è l'unico erede. Ehi, ragazzi, guardate cosa ho trovato. Che cacchio ci fai con questa? Tiri fuori qualche cadavere? Ehi, Void, mi sa che è uno di quegli schifosi che si fanno i morti. Si chiama macrofilia. Necrofilia, stupido babbeo. Scommetto che si tira le seghe con un teschio. Sto zitto! Sai cosa sei? Uno schifoso maniaco! Sì, malato nella testa. Leva gli soldi. Ma stai pisciando sulla mia mammina!
Cos'hai, paura che si bagni? È uno zombie! Signora, la prego, lasci il mio uccello! In nome del cielo, cosa diavolo sta succedendo qui? Il diavolo è venuto tra noi. Stai indietro, ragazzo! Qui ci vuole il ninja di Dio! Per Noè! Io vi inchiappetto a tutti e tre! Bracciano tanti! Palleggio mistico! Tacco angelico! E per finire estrema unzione! Sei fuori di testa, amico! Frontino! Vai via, testone! Mina bella. Void, usa il cucchiaio. Ecco. Come ti va, Lionel? Dai, ragazzo, sto morendo, devo pisciare. Ho un'infezione alle vie urinarie. Cristo, che puzza! Sì, ci deve essere un cane morto sotto la casa. Non deve essere stato facile per te con il fatto che è morta tua madre. Chi è quella passerina che frequenti? Cosa? La
sì, la ragazzina spagnola con il culo a cocomero. Paquita? Ah, sì, Paquita. Sì, lei. È proprio carina. Non mi dispiacerebbe farmela, sai? Allora, la vecchia baracca è tutta tua adesso. Naturalmente, tua madre ha sempre pensato di lasciarmi un'eredità. Oh, sì, me l'ha detto molte volte, sì. Era un fatto già concordato, in realtà. Solo che, morendo così all'improvviso, non ha avuto modo di includermi nel testamento. Oh, dovrei discuterne con gli avvocati, zio Les. Oh, no, brutti bastardi gli avvocati. È un fatto privato di famiglia. Che diavolo è? Sono le tubature. A volte fanno così. Non mi prendere per il culo, Lionel. C'è qualcuno che fa fichi fichi. Ti prego, vattene, zio Les. Allora hai trovato i vecchi filmini di quel porcone di tuo padre. Questo è quello dell'asino che si fa la cameriera. No, ti prego. E va bene, capisco, Lionel. Sono cose che noi uomini preferiamo fare da soli, eh? Attento però che fa perdere i capelli. Ci vediamo, Lionel. Che bello! Amore, mi fai perdere la testa! Che nazionalità è? Ninski? Russo? Esatto! Lionel! È caduto un uccellino, deve essere scivolato nel chiusino. Vengo a trovarti e tu mi sbatti la porta in faccia. Passi di qui e mi sfuggi. Telefono e tu riattacchi. Che cos'hai? Perché fai così? Dimmelo se non vuoi vedermi più. È stato un errore. Scusami. Addio. Paquita! Lasciami stare! Scusami! Lasciami stare! Levale le mani di dosso, buffone! Lo sai quello che si dice di te, vero? Che sei andato fuori di testa! Che sei diventato un bastardo maniaco! Toccala ancora, io ti spacco il cranio come un cocomero! Vieni. Sei un ascoltatore affezionato. Ah, grazie. Che ne dici del nostro programma? È bellissimo. Dio, che schifo! Mettimi giù! Bello di me! Che amore!
culo! Questo signorino così carino. Che vuole questo signorino così carino? Fanculo anche te! Ciao! Oh, Bubu, sentite! Bubu, sentite! Sai che ho fatto? Ho marcato quel tipo, no? L'ho stretto come in una morsa e gli è caduta la palla. Allora l'ho raccolta e sai che ho fatto? Ho tirato da 50 metri. Oddio, dovevi esserci. Ho guadagnato 3 punti e abbiamo vinto la partita. Fantastico. Ciao, Lionel. Hai una collezione di cadaveri davvero interessante. Come fai a giocare con quelle squallide chiappe? Zio Les, non è come credi. Basta così. Allunga una mano su di me e ti mangio per colazione. Mi dispiace denunciarti, ma non sopporto l'idea di diventare tuo complice di fatto. Spero non finisca sui giornali. Io penso alla memoria di tua madre. Ha sempre odiato gli scandali. È difficile per me, Lionel, denunciare il figlio della mia cara sorella. Ma naturalmente, se tenessi la bocca chiusa, correrei un grosso rischio. Oh, sì, mi passi la polizia, per favore. Certo, se dovessi ricevere la mia parte dei beni di Vera, mi potrei sentire molto più disposto a proteggere un membro della famiglia. Vuoi i miei soldi? C'è il sergente Barlow, vorrei solo denunciare alcuni omicidi. Sì, aspetto. I soldi e la casa. Bravo, il sangue non è acqua. Ci vengono così bene. Questa sentenza. Ehi, gioventù, sta qua, Les. Barry.
bastardo! Ho pensato di ficcare il naso nella tua nuova tana! Certo, mattacchione! Sì, ce la spasseremo! Dove vai? A fare quattro passi! No, mezza sega, qui c'è una festa, la gente vuole mangiare, preparo qualche aperitivo! Hai fatto sparire quei cadaveri. Ehi, Les, mettiamo un po' di musica cazzuta. Oh, sì, arrivo, Barry, cominciate a ballare. Io non so che cazzo di schifezze fai con quegli affari, ma quello che voglio è che te ne liberi subito. Solo un momento, amico. Non c'è problema. Non si balla da soli. Avanti, bello, vieni a ballare. È inutile chiederlo a Lionel, niente a che vedere con il suo vecchio. Quello era un vero ficcamazza. Strapazzava le passerine fino all'ombelico. Non parlare di mio padre in questo modo. Tenero, c'è qualcosa di più duretto da mettersi in bocca? Permesso, pupa. Sono bello e ballo bene. Allora gli faccio una finta e li frego completamente. Beh, devi immaginare che è una cosa come, non so, 10-15 metri dalla linea laterale. Alcuni di questi cristoni enormi mi vengono incontro, no? Allora sai che faccio? Io piego la testa e sparo una castagna terribile giusto in mezzo ai pali. Il coach mi ha già confermato contro gli All Black Trials. Che ne dici, Paquita? Magari stai uscendo con il nuovo Jody. Paquita! Ritiro le mie parole. Scusa se ho detto che Tarzan era un omosessuale. Ti prego, levati. Dio, amico, non dovresti fare un fatto così personale. Guarda chi c'è qui, una bella signorita. Lasciami! Avanti, fa la brava pupetta, vieni a farti un drink. No. Scommetto che sei così focosa anche adesso. Brutta puttanella, io ti spezzo. Dove è andata quella puttanella spagnola? Dove? Lionel! Scusate! Paquita! Ma questi sono tutti morti. Non sono proprio morti, sono solo un po' putrefatti. L'infermiera Mattera. Calmi. Padre McGruder. Pace bene. Ma è tua madre. Io non so cosa fare. Io non so come fermarli. Lionel, dobbiamo distruggerli. Non posso. Non, mammina. Questa cosa.
cosa non è la tua mammina. Allora cos'è? Due piccioncini che prendono il volo, vero? Lasciami stare! Tu non te ne vai da nessuna parte finché non avrai sistemato le carte della casa. Cammina, Lionel! Tu sta ferma lì! Levatevi la maschera dell'ipocrisia, peccatori! Dov'è il pollicino? Trovato! Scappa, Paquita!
ammira. Aiuto! Aiutatemi! I pantaloni! Recuperate i pantaloni! Ah, le mie gambe! Dov'è la lingua? Dov'è? Dov'è? Qualche carietta, leviamone qualcun altro, dai! Cadaveri!
Piccolo mostro mutante! Dove vai, Giascaneve? Non preoccupatevi! Fatemi entrare! Vi prego, dovete aiutarmi! Avanti, fatemi entrare! No, Pachita, dobbiamo farlo! Aprite! Fatemi entrare! Aiutatemi! Ma quelli sono migliaia! Che diavolo! Lasciala stare! Lasciala, sai! Ma è stata morsa! Sai cosa significa? Si trasformerà in uno di quelli! Meglio da taglio! Aiutatemi! Dobbiamo fermarli! Solo una cosa mi blocca, lo smembramento! No, sei pazzo! Non c'è spazio per le isteriche nella mia squadra! Morto circuito! Levati di mezzo tu! Brutta larva
schifosa! Dove sei, piccolo scarafaggio? Sei sciupato. Ah, no, le palle, no, no, Brava, nonna, brava. Siamo proprio una bella famiglia. Scusa, non bacio le donne. Ora sono cazzi vostri. Ti caccia. Lionel!
allora vuoi la guerra? No, tu devi andartene via. Cosa? Non ho ancora visto mammina. Mia vita. Tu non mi hai detto nient'altro che bugie. Tutte quelle storie su papà. Non c'era nulla di vero. Tu li hai annegati nel bagno, mamma. Papà e quella biondina. Tu li hai trovati insieme e li hai uccisi. Non è così. Come osi parlarmi così, birichino? Non è così. Corra a suonare!
No. Andiamo a casa mia. Mi è venuta fame. Che ne dici di una bistecca? Sì, però a me piace il sangue. The sign of love has cast its spell. The truth foretold is now revealed. It's mystery. Nuestro amor no morirá.